In Ecuador ci sono tantissimi vulcani, di cui molti ancora attivi, ma mai avremmo pensato di vederne eruttare uno durante il nostro viaggio. La potenza di questa eruzione, avvenuta ad un centinaio di chilometri di distanza, è riuscita a trasformare un intero villaggio da così a così, dando al panorama un aspetto vagamente apocalittico. Benvenuti a La Esperanza, una comunità indigena nel cuore delle Ande ecuadoriane, a 3600 metri di quota. In una normale giornata di sole, questo è il panorama. Buongiorno a tutti! Come avete visto questa mattina dal video velocizzato, sembrava che il tempo fosse bellissimo, c'era un cielo limpido e si vedevano tutti i vulcani. Poi in qualche modo sono comparse le nuvole, quindi ora il cielo è così. Non si capisce se diventerà sereno, se rimarranno le nuvole. In ogni caso noi proviamo ad andare a fare una bella camminata. Saliamo a Toropamba, facciamo un giro e poi scendiamo nelle comunità che abbiamo visto anche l'altro giorno e poi risaliamo qua per il pranzo. Toropamba è un altro piccolissimo villaggio situato in cima al paramo che si collega alla Esperanza con una ripida strada sterrata. Con il sole il panorama qui è davvero incredibile, ma oggi non è una giornata come tutte le altre. Eccoci arrivati a Toropamba. Il panorama da qui è abbastanza surreale. C'è una coltre spessa di, non saprei neanche dire se è nebbia o fumo o nuvole, di un colore molto strano. Buenos días. Che bello il panorama da qua. Si vedono anche un sacco di stradine che vanno e vanno e vanno e non si sa neanche dove arrivano. Guardate quanti animali sparpagliati qui lungo i pendii, mucche e pecore in ogni dove. Guardate anche questo lunghissimo e strettissimo campo di patate. Buenos días. Buenos días. ¿A dónde se van? Arriba. Bueno. Una cosa curiosissima di queste comunità è che siccome sono costruite tutte più o meno su queste collinette, fondamentalmente quando cammini o sali o scendi. Quindi quando incontri qualcuno che ti chiede dove vai o tu a tua volta chiedi a qualcuno dove sta andando, la risposta è sempre o arriba o abajo. Quindi o su o giù. Non ci sono mete e destinazioni, c'è o su o giù. Voilà. Questa è la comunità di Gauijon Alto. Comunque ragazzi, si sta probabilmente concretizzando un dubbio che c'era venuto stamattina. Avete visto quella nuvola che si è alzata dal Sangay, che è un vulcano, e poi il cielo è diventato tutto nuvoloso. Noi adesso ci stavamo guardando i vestiti, la GoPro nell'aria stessa si sente un po' di polvere e siccome c'è anche questo panorama così strano. ¿Qué es esta ceniza que hay? ¿Es el Sangay? Sangay, Ah. sí. Explotó. Sí, buenos días. Gracias.
Guardate come l'aria è diventata più densa. Adesso rispetto a prima si sente molto di più, la senti proprio sbattere sulla pelle. E qui siamo tornati a Gauijon Bajo, dove siamo passati l'altro giorno. Vi ricordate quell'edificio azzurro là? Prendiamo questa svolta. Lì sopra si vede la Speranza. Qui invece si vede il cielo di uno strano colore grigio arancione, grigio viola, non saprei neanche definirlo. Questa è la condizione dei vestiti, che sono completamente ricoperti di cenere, sono diventati marroni. Un'invasione di galline! Aiuto! Sembra di essere nel film Galline in fuga. Quanta scagina! Buonasera. Qualche ora dopo il panorama è questo, non che si veda più molto in realtà. Il terrazzo invece è coperto di cenere. Ma mentre noi ci ripariamo al chiuso, c'è qualcuno che non sembra fare affatto caso alla cenere. Makan gimana? Sport, main kita makan. Belum. Saya nyuka terasa kuno. Kau timang. Masih saya makan terus. Sport, main kita makan. Bye. Aku Alla sera alcuni amici ci invitano nel ristorante del turismo comunitario, dove è possibile soggiornare e mangiare piatti tipici cucinati dalle donne della comunità. ¿De verdad? Sí, pero vamos a cocinar ya para ustedes. Hay que dejar más tiempo. Io nunca voy a aprender a pelar las papas tan rápido como ustedes. Estaba esperando.
Sopa. Ahora ella también se va, tú también ya te vas. Ya no está nadie, ni la mochila. Todas las cocineras, el maestro, el Juan Manuel, el ¿Quién Raúl. estuvo el maestro? Atenderán los tiempos. Ah, sí, sí. Y algunas fotos que muchos se fueron. Sí, muchos. Hasta que termine. Bueno, sea así. No hay problema. No hay problema. Kanta sarum sneka ni so bawa. Nyuka kemas tita, niya mama tita mama ni. Mana si mani kana dia tita sopi aku semuanya. Samsung. Buongiorno ragazzi, oggi incredibilmente c'è il sole. Abbiamo programmato di andare alla fiera di Cajabamba. Ci accompagneranno dei nostri amici che già ci devono andare. Cajabamba è la cittadina più vicina qui ad Esperanza. È un posto dove tutte le domeniche si fa una grande fiera, c'è sia il mercato della frutta che si vendono altre cose. Principalmente è un posto visitato dagli indigeni, perché ricordiamo che qui siamo nel Chimborazo, è una zona montagnosa nel centro dell'Ecuador dove ci sono tante comunità indigene. Comunque, non so se riuscite a sentirlo, ma è tutta la notte che il Sangay, il vulcano che è eruttato l'altro giorno e che ha coperto il cielo di cenere, sta rombando tantissimo, quindi continua a fare delle piccole esplosioni e noi qua ad Esperanza, nonostante siamo lontani circa un centinaio di chilometri, continuiamo a sentirne il boato in lontananza. Si è sentito per tutta la notte e anche adesso continua a farlo, ma proprio a questione di ogni 30 secondi. Guardate che bello il Chimborazo che svetta là in fondo. Non si vede spesso, ma quando si vede è proprio uno spettacolo. Buongiorno. Come se la ronfano. Questa è la parte dove si vendono tutti gli animali. Noi adesso stiamo portando nel rimorchio delle pecore e dei maiali e li andremo a vendere. Il mercato è diviso in due zone, una zona con i maiali e nel fondo una zona con le pecore. Qui ogni proprietario dei maiali mette al guinzaglio i propri e poi si mette da qualche parte in attesa di un acquirente. È tutto diviso in aree apposite per i diversi animali. Qua ci sono i maiali più grossi, come indica il cartello, e invece lì ci sono i maialini più piccoli. Fate caso a come sono belli i loro vestiti tipici, tutti colorati. Qui praticamente quando arriva un acquirente con i soldi in mano si comincia la contrattazione e ci dicevano che un maiale, più o meno di questi qua piccolini, lo puoi vendere tra i 50, i 60 e i 70 dollari. Qui c'è una passerella rialzata dove i camioncini possono venire a scaricare. I signori hanno comprato un maialone e adesso lo caricano sul furgoncino. Adesso andiamo a farci un bel giro al mercato della frutta e della verdura. C'è un gran bordello e non si sente una mazza. $1. $2 y $1. $12.91 por favor, en su dile Galifa. Así va. ¿Ya? ¿Cuántos son? 5 $1. ¿Un mango? Sí.
tutto ragazzi, che casino di gente. Adesso siamo in una stradina laterale un po' meno trafficata, ma come avete visto è un mercato bello frequentato. Tutta questa gente sta facendo la fila per prendere il buono. Il Bono de Desarrollo Humano è un buono mensile di $55 che viene erogato dallo Stato a chi ha un basso reddito. Adesso siamo tornati sulla macchina, siamo pronti per tornare a casa. Qui davanti vedete che c'è gente che vende veramente di tutto e gente che acquista veramente di tutto. Intanto con noi sono saliti altri 2 passeggeri. Abbiamo 2 signori carinissimi che hanno fatto anche loro un po' di acquisti e adesso tornano con noi a Esperanza. Cerchiamo di comunicare impacciatamente perché i signori anziani spesso non parlano spagnolo, ma solo Quichua, una lingua di derivazione pre-incaica. Come si dice buenos días en Quichua? Nonostante le incomprensioni e la reciproca curiosità, basta qualche sorriso sincero per farci sentire a casa. Buongiorno ragazzi, noi ci siamo appena svegliati, ma volevo farvi vedere i bellissimi vulcani che si vedono questa mattina qui dalla Esperanza. Quello là è il Tungurahua. Lì vicino hanno costruito la città di Baños de Aguas Calientes, infatti è una cittadina con delle terme di acqua calda proprio grazie alla presenza del vulcano. Quello invece è l'Altar. È uno dei miei preferiti perché ha un profilo vagamente, come dire, frastagliato. Dicono che fosse un vulcano molto più grande, un vulcano più alto di qualsiasi vulcano dell'Ecuador esistente in questo momento, poi però deve essere esploso e quindi si è, diciamo, distrutto, mantenendo poi questo profilo così frastagliato. Là invece quello che fuma è il nostro amico Sangai, che l'altro giorno ci ha ricoperto di cenere. Sentite in sottofondo sicuramente una bella musichetta allegra perché arriva dall'altoparlante che c'è nella scuola, è quella struttura col tetto bianco là. Lì c'è un altoparlante che viene utilizzato di solito per dare comunicazioni di qualsiasi tipo. In questo caso viene utilizzato per trasmettere una bella musica allegra che si sente secondo me anche nelle altre comunità perché ha un volume esagerato, perché oggi è una giornata di festa, infatti c'è un matrimonio. Praticamente qua i matrimoni durano 2 giorni. Il primo giorno è stato ieri, l'hanno fatto in chiesa qui ad Esperanza perché il ragazzo che si sposa è di Esperanza. Poi dopo passano tutto il pomeriggio a mangiare, hanno fatto arrosto 4 maiali. Oggi invece si va a casa della sposa, si va a fare il matrimonio in comune, però lo stesso sono qui adesso ad Esperanza con la musica accesa e lì nella casa dei genitori dello sposo stanno facendo una bella festa e stanno ancora mangiando tutti. C'è anche il pastore che fa il karaoke, abbiamo di tutto! Gloria a Jesús! Yakikuna wakaikuna Himalaya sabuk pipas! Yayalus kamarata saking gacho! Hatun Yakikuna! Happy Shanik Pim, Yuka Jesus Wanka, Mana Manchasham. Hatun Yakikuna, Happy Shanik Pim, Yuka Jesus Wanka, Mana Manchasham. Kushi Kuiwang Mari, Paiwan Purisham, Paishamunga Kama, Wija Kushunchi.